Grazie Grazie a Polina perché è veramente bellissimo Ho avuto la fortuna di fare il giro l'anno scorso E' veramente un posto spettacolare Quindi grazie E che dire, sono bellissime le maglie Non vedo l'ora di mettere la clinica Quindi di fare il campionato Di vedere la gente sui spazi Di sentire il tifo Di avervi tutti con noi